Ciao a tutti ragazzi benvenuti nella nuova serie dei doppiaggi, non è doppiaggi guatti ma è doppiaggi divertenti, ho cambiato, godetevi il video Ah sti scema Allora ragazzi andate a fare in culo tutti percodio Grazie, grazie, grazie Cioè io non lascondo, mi piace succhiare il cazzo, mi piace veramente succhiare il cazzo Lo so sono orecchione di merda ma anche non ci posso fare niente, mi piace succhiare il cazzo, è bellissimo succhiare il cazzo Musica Bimbo sei una testa di cazzo No Sì sei una testa di cazzo No non piangere bimbo sei una testa di cazzo Sì sei una testa di merda, avete capito mi avete rotto il cazzo, mi avete rotto il cazzo Mi avete rotto proprio il cazzo e piangete, piangete solo coglioni Allora raga, bello a tutti, comunque lasciate 5 like E diciamo se questi like sono lasciati troppo velocemente farò il video Però il terzo episodio lo vedrete probabilmente a 10 like Se questo raggiunge di velocemente 5 like Vabbè raga vi ringrazio, ciao